Il concerto in Bozzo a Pitagora, tra l'altro inserito nell'ambito dei festeggiamenti per la Madonna di Capoconove, che il cammeriere ha dedicato alla sua città e al suo padre, Riccardo Giacoglia. Una grande piazza, 30 forse 40 mila anni a fare un vertigo. Un premio importante, il miglior live dell'anno che Ruggero Pena per fatti di musica in passato ha consegnato nelle mani di gente come Fabrizio D'Andresi, Paolo Conto, Gino Paolo. E poi la sua città, dove torna quella grande stella della musica d'autore italiana che ormai è diventata. Insomma, tutto quello che un uomo, immaginiamo, possa desiderare. Ecco allora una notte d'abrivi in suo pancero di Clotone, il freddo non c'entra però anche perché non c'è. A provocarli sono le parole e le note di Sergio Camariere, e la sua incredibile è bella. Da tutto quello che un uomo appunto ha, sorella mia, da vita ad artista, ha dalla pace del mare lontano, fino ad arrivare a Capocolonna, la canzone di Camariere dedica al simbolo di questa terra. La vita, l'amore, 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 l'amore e la vita. La sua musica, le emozioni che regala, Sergio Camariere le finica invece a suo padre, anche al suo produttore, Viaggio Pagano, a scompasso di recente, e poi al suo mare e alla sua gente, che in questa grande piazza lo abbraccia commossa e felice. Grazie a tutti.